Keynes è uno dei rari economisti per i quali ho una grande stima, anche se purtroppo lui si deve ricontestualizzare il suo pensiero, era un partigiano della crescita che era totalmente dentro questa idea, ma aveva questa capacità che non hanno più gli economisti di oggi, di ripensare in un modo più critico all'economia e di avere un po' questo senso dell'humor inglese che è inimitabile. È difficile fissare una data. Direi che per molte ragioni, anche simboliche, possiamo prendere la data della ricchezza delle nazioni di Adam Smith, che rimane ancora il libro emblematico della scienza economica. Lo prendo come data simbolica perché corrisponde a un giro nella storia occidentale che al medesimo tempo è un giro nella storia del pensiero o del modo di funzionamento del pensiero, perché è l'illuminismo, l'età dei lumi, l'Aufklärung, e non a caso l'economia, il pensiero economico si è sviluppato con i fisiocrati in Francia a questo momento e è l'inizio di ciò che chiamiamo ancora il sistema capitalista e sul quale viviamo ancora oggi. Dopo tanti secoli di colonizzazione dell'immaginario dall'economia, diventa quasi impossibile pensare che l'economia non sia una cosa naturale, una dimensione della vita umana, di tutte le società umane. Pensare che solo nostra società è stata economicizzata sembra per l'uomo normale una cosa incredibile. Non lo facciamo al medesimo tempo l'economia, perché l'economia reale, la pratica economica è una pratica simbolica, è una pratica culturale e il discorso economico è diventato una cosa reale. Allora le due cose sono interdipendenti. Perché decrescere, quando si parla all'uomo della strada, dobbiamo decrescere. Lui dice, ma sono pazzi questi, come decrescere è una parola terribile, decrescere, tutti vogliono crescere. Allora, perché decrescita? E al medesimo tempo dicono, ma siete pazzi voi di voler decrescere? Allora dice, sì, sarebbe una cosa pazzesca di decrescere per decrescere, ma crescere per crescere, che senso ha? E allora dobbiamo, quando qualcuno ha capito che è un'assurdità la crescita per la crescita e che soprattutto viviamo su un pianeta limitato e che non possiamo crescere all'infinito, basta pensare che se cresciamo dopo 2000 anni abbiamo moltiplicato il prodotto da più di 100.000 milioni di miliardi, una cosa pazzesca. Allora si vede che siamo dentro una credenza, una forma di fede quasi religiosa e dobbiamo diventare ateisti della crescita e per questo sarebbe non credere più né alla crescita né alla decrescita, essere fuori questo tipo di religione, ripensare una società sostenibile, compatibile con le basi del pianeta e della natura umana.
allora dobbiamo limitare il consumo, ma soprattutto dobbiamo fare il nostro dovere di cittadino per impulsare un cambiamento del sistema del consumo all'infinito, della produzione all'infinito e attaccarsi ai motori, i motori che fanno funzionare questo sistema, che sono la pubblicità, che crea il desiderio di consumare sempre di più, il credito che dà anche a coloro che non hanno i redditi, i mezzi per comprare, per consumare, e l'obsolescenza programmata che anche ci forza di comprare sempre nuovi gadget perché sono programmati per funzionare un certo numero di, come i computer, ho capito per conto mio che recentemente il mio disco duro è morto e che era programmato per 5 anni, non per tutta la durata della mia vita. Non lo sento molto così, ma no, credo che non dobbiamo nasconderci che ci sono degli interessi giganteschi a prolungare questo, perché tutto il nostro sistema è basato sul profitto. Profitto e nient'altro che profitto. E allora il profitto ha bisogno della crescita infinita. Sì, dobbiamo pensare più semplicemente che tutte le società umane, salvo la nostra, hanno funzionato sulla base di una forma di sobrietà e anche hanno saputo limitare non le diseguaglianze, perché c'era già delle diseguaglianze molto forti, ma le diseguaglianze materiali. Vuol dire che nelle società, per esempio le società africane o le società indiane, eccetera, c'era delle differenze enormi di statut, ma non nel consumo. Si consumava... avevano una vita tutti abbastanza frugale. Direi che è una cosa che si deve fare per evitare di soffrire troppo. Si parla della dittatura dei mercati finanziari. Va detto che pretendiamo noi occidentali vivere dentro delle società democratiche dove, ma quale democrazia è possibile, compatibile con la dittatura dei mercati finanziari? Se qualcuno, per esempio un uomo politico, dice dobbiamo diminuire gli orari di lavoro, questo sarebbe una cosa buona, si può pensare che se lavoriamo meno, tutti potrebbero avere un lavoro, come c'è una disoccupazione enorme, ma si dice no, è impossibile perché i mercati finanziari sarebbero contro. Allora vedete che siamo sottomessi a una forma anonima di potere che si chiama il mercato, con un M maiuscolo. E allora uscire dall'economia significa distruggere questo potere anonimo. Ma distruggere questo potere anonimo suppone distruggere dei privilegi che non sono anonimi, che sono il potere delle grandi imprese transnazionali che governano il mondo. Purtroppo sì, ma è paradossale perché
di una parte, anche per una parte il socialismo all'origine, il socialismo era prima di tutto contro l'industrialismo, penso ai cosiddetti socialisti utopici o romantici, si dice. In particolare questo William Morris, per esempio, che ha scritto questo bel libro che si chiama News of Nowhere, ma anche Charles Fourier o Cabet, eccetera. Poi, allora si dice che sicuramente il marxismo è stato molto più produttivista che il socialismo utopico, ma anche da Marx lui definisce la crescita come l'essenza del capitalismo. Quando dice accumulate è la legge e i profeti, accumulate è la parola marxista per la crescita, vuol dire che la crescita è l'essenza del capitalismo. Uscire dal capitalismo necessita di uscire dalla crescita. Ma i seguenti di Marx sono caduti nella trappola della crescita, nella trappola del mito della torta, che il progetto è ancora in 1848 Marx pensava che il capitalismo aveva raggiunto un livello tale che producevano abbastanza per passare al comunismo. Ha detto che il problema non era di produrre di più, era di condividere altrimenti. E poi, 150 anni dopo che produciamo 50 volte di più, forse di più, non produciamo ancora abbastanza per passare al comunismo. Vedete che mai giungeremo il livello di crescita che sarebbe sufficiente per soddisfare. Come mi piace molto questa frase di Gandhi che diceva la terra è abbastanza grande per soddisfare i bisogni di tutti, ma sempre troppo piccola per soddisfare l'avidità di alcuni. E siamo a questo punto. Ma penso che non si tratta di ridare al lavoro, no, che dobbiamo anche uscire dall'economia, significa anche uscire dal lavoro. Dobbiamo pensare che l'attività umana non è perché uscire dal lavoro significa uscire dal fatto che una certa forma parte dell'attività umana, perché l'attività umana, la madre che si occupa dei suoi figli, questo non è un lavoro, è un'attività necessaria, molto più utile che il cameriere che fa, non so, in un albergo di lusso, che va di qua di là. Bon. Ma lui è pagato a dei orari fissi, allora questo si chiama lavoro, perché questa parte dell'attività è stata mercificata e ora cerchiamo anche di mercificare tutta l'attività umana. Si tratta invece di demercificare, è la prima cosa da fare per andare sul percorso di una società alternativa, sarebbe la prima cosa da demercificare è sicuramente il lavoro. Effettivamente c'è un pericolo importante e al medesimo tempo la scomparsa possibile del libro è significativo anche della crisi dell'Occidente. Si è detto la crisi di una forma di pensiero che era legato alla grandezza dell'Occidente, all'epoca che parte da Gutenberg attraverso i lumi fino all'Ottocento. Bon.
è anche formé un segno del crepuscolo dell'economia dell'Occidente, della crescita di cui parlo in questo libro. E pensato, ne parlerò un po' domani, a questa nuova, si dice, di Ray Bradbury, che si chiama Fahrenheit 451, dove una società totalitaria brucia i libri. La nostra società, che è una forma di totalitarismo, la società di mercato di totalitarismo soft, potrà cancellare i libri senza bruciarli, trasformando i libri grazie ai libri ebook, eccetera, sarà una forma di distruzione della cultura senza la necessità di bruciarla. Perché sicuramente si vede bene che una società di cui già in Italia Berlusconi o in America W. Bush dava un'idea, una forma di una società che non solo non ha bisogno di cultura, ha bisogno solo di industrie culturali, è tutta un'altra cosa. Ma la cultura è l'ultima forma di resistenza a questa forma di totalitarismo.